A tutti, buon pomeriggio dall'Arcoveggio, convegno di corse di domenica 31 ottobre e la prima corsa è riservata ai gentleman, una condizionata per cavalli di 4 anni in 7 al via dopo i ritiri di Brezza Lunare e Brenda Cup. 1 Beauty Gums, 2 Bluebell Call, 3 Birbadal, 4 Bellatrix Font, 5 Bagar, 6 Baltimora dei Mag, seconda linea 7 Biscuit del Nord. Ritirati, come detto, Brezza Lunare e Brenda Cup, favori per Biscuit del Nord in chiusura, simpatie però anche per Birbadal e Bellatrix Font, macchina che accelera, partiti con la velocità iniziale di Birbadal che va a condurre in poche battute mentre sbaglia Biscuit del Nord, in seconda posizione va Bellatrix Font, intanto c'è un'altra rottura abbastanza pericolosa che porta numero 1 Beauty Games squalificato, numero 2 Bluebell Call squalificato. Anche Bluebell Call squalificato, quindi sono rimasti praticamente in 5. Fuori causa anche il favorito Biscuit del Nord che insegue a oltre 100 metri di distanza dalla testa, invece Birbadal ha conquistato il comando e completa in 31-1 i primi 400 di gara. Bellatrix Font in seconda posizione davanti a Baltimora Maghi, in quarta posizione c'è Bagar e questi 4 si sono praticamente isolati in avanti. Se ne vanno i 600 in (49) scarso, c'è stato un secco rallentamento e ora continua a rallentare il ritmo Jessica Pompa con Birbadal che arriva addirittura a 800 metri con un quarto in 33,8 e così al chilometro la situazione non cambia, con in vantaggio sempre Birbadal, completa i primi 1000 metri di gara in 1:24, intanto spostato all'esterno Bellatrix Font a 500 dalla conclusione, cerca l'attacco ma sbaglia. Numero 4 l'errore anche di Bellatrix Font, Font corsa ad eliminazione con Birbadal che si mantiene in netta evidenza a 350 dalla conclusione, prova ad avvicinarsi però Baltimora perché Birbadal sembra aver esaurito la miglior spinta ed è avvicinata al completamento della curva, cerca di ripartire, si è un po' impigrita Birbadal, retta d'arrivo con Birba che cerca di ripartire, ha ancora buon margine nel finale, controlla comunque la situazione pur dovendo soffrire contro il finale all'interno soprattutto di Baltimora dei Maghi e all'esterno di Bagar che finiscono nell'ordine. 1:19,1 il ragguaglio conclusivo, 31,4 però a chiudere un quarto finale sofferto ma vincente per Birbadal, Jessica Pompa, assegno in questa prima corsa riservata ai gentleman. Il training è di Maurizio Visco e dopo 2 ottimi secondi posti Birbadal coglie la vittoria.